sorelle in Cristo, buongiorno. Buongiorno a tutti, buonasera. Oggi insieme, grazie all'azione dello Spirito Santo, grazie all'azione di Dio nelle nostre vite, cercheremo di rispondere a una domanda importantissima per quanto riguarda lo spirito di profezia. Il nostro argomento è intitolato Come riconoscere un profeta, ovvero l'autenticità dello spirito di profezia, perché in questo periodo sono sorti fra di noi delle persone che mettono in dubbio l'autenticità dello spirito di profezia, basandosi non sui fatti biblici, ma sul fatto che loro hanno avuto delle lauree, che loro hanno studiato. Allora così facendo si mettono al di sopra dello spirito di profezia. Parlando dello spirito di profezia, non è della persona in sé, ma dello Spirito Santo di cui volevo parlare, di questo che volevo parlare. Quando dico lo spirito di profezia è lo Spirito Santo, cioè sappiamo che lo spirito di profezia, lo Spirito Santo che ha ispirato Mosè è lo stesso spirito che ha ispirato Davide a scrivere i Salmi, è lo stesso spirito che ha ispirato Geremia, Isaia, Zaccaria, tutti i profeti, è lo stesso spirito, cioè lo spirito di Dio. Come mai questa guerra, questa messa in discussione dell'autenticità dello spirito di profezia fra di noi? Ricordiamoci, fratelli e sorelle, ci dobbiamo mettere nel cuore del gran conflitto. Ricordiamoci che in Apocalisse 12 è scritto del dragone che è sceso con gran furore per fare guerra al resto della progenie della donna. E questa progenie ha due caratteristiche: custodiscono i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. E cos'è la fede di Gesù? La risposta si trova in Apocalisse 19, versetto 10. La fede di Gesù è lo spirito di profezia. Quindi, fratelli e sorelle, il dragone è sceso con gran furore per fare guerra al resto della progenie che custodisce i comandamenti di Dio e la fede di Gesù, cioè è lo spirito di profezia. Quindi noi ci dobbiamo meravigliare, fratelli e sorelle, se sorgono fra di noi la gente che prende in giro lo spirito di profezia, che prendono in giro il suo messaggio basato sulla riforma sanitaria, il suo messaggio della riforma vestimentaria, nel suo messaggio per quanto riguarda la riforma in tutti i sensi. Questo non ci deve stupire, non ci deve meravigliare, dobbiamo solo rendere grazie a Dio, perché Dio ce l'aveva già predetto nella sua parola. Come abbiamo detto, fratelli e sorelle, il titolo della nostra presentazione è Come riconoscere un profeta. E cercheremo oggi, alla luce delle scritture, di vedere che dimostrare che un profeta è biblicamente autentico è possibile. E questo argomento è un argomento importantissimo per chi avrà o cerca Dio sinceramente. Questo messaggio lo potrà toccare. Se la persona lascia da parte il suo orgoglio con l'aiuto di Dio. Come riconoscere un profeta? La prima domanda che ci possiamo porre è: sono forse importanti i profeti? Sono forse importanti i profeti? Certo di sì. Nella Bibbia notiamo che Dio, ogni volta che parla al suo popolo, manda sempre i profeti per poter annunciare le cose che si trovano nel cuore di Dio. È per quello che in Amos 3, versetto 7 è scritto: poiché il Signore Dio non fa nulla senza rivelare il suo segreto
ai suoi servi i profeti. Quindi, fratelli e sorelle, Dio non fa niente senza rivelare ai suoi servi i profeti. Niente, nulla. Nulla senza rivelare ai suoi servi i profeti. Quindi ogni volta che verrà qualcuno con un'eresia per dire questo non è biblico, dovete avere il riflesso di chiedere alla persona, dimostrami sia biblicamente sia secondo lo spirito di profezia. E come abbiamo detto, sono sorti delle persone fra di noi che si mettono al di sopra dello spirito di profezia perché hanno avuto qualche laurea e per questo gonfia il loro orgoglio. E noi, fedeli, ci affidiamo a loro, mettendo tutte le nostre mani, tutto il nostro cuore fra le loro mani, il nostro destino eterno. Questa è una questione fondamentale, fratelli e sorelle. Questa è una questione di vita e di morte. Mettere il nostro destino fra le mani di un uomo. Dobbiamo andare a indagare noi stessi, fare la nostra propria esperienza. C'è una raccomandazione che Dio ci dà nella sua parola. In Seconda Cronache 20:20, lui dice: credete nel Signore vostro Dio e sarete al sicuro. Credete ai suoi profeti e trionferete. Credete ai suoi profeti e trionferete. Questo è Dio che parla tramite il suo servo Giosafat. In Seconda Cronache 20:20, credete nei suoi profeti e trionferete. Quindi per poter trionfare dobbiamo credere nei profeti. E andando in Atti 2, versetto 17, è scritto quanto segue: avverrà negli ultimi giorni, dice Dio, che io espanderò il mio spirito sopra ogni persona. I vostri figli e le vostre figlie profetizzeranno, i vostri giovani avranno delle visioni, i vostri vecchi sogneranno dei sogni. Questo passaggio dà una risposta, risponde alla perplessità di certe persone per quanto riguarda le profezie, perché c'è chi pensa che dopo che se un profeta non fa parte, non è scritto biblicamente, non fa parte dei profeti canonici, perché i profeti canonici sono quelli che hanno scritto dei libri nella Bibbia. Però vediamo che un profeta può non aver scritto dei libri della Bibbia, però è un profeta. Abbiamo Giovanni Battista, che è un profeta canonico, ma non ha scritto nessun libro, il più grande dei profeti. Quindi Dio ci dice che alla fine dei tempi ci saranno i nostri figli, figlie e giovani che profetizzeranno. E dobbiamo sempre mettere alla luce, provare l'autenticità di un profeta alla base della parola di Dio. E Paolo paragona, nella sua lettera ai Efesini, lui paragona il corpo, la Chiesa al corpo di Cristo. E lui anche in questi versetti, Efesini 4, da 11 a 14, lui dice: è lui che ha dato alcuni come apostoli, altri come profeti, altri come evangelisti, altri come pastori, dottori, per il perfezionamento dei santi in vista dell'opera del ministero e dell'edificazione del corpo di Cristo, fino a che tutti giungano all'unità della fede e della piena conoscenza del Figlio di Dio, allo stato di uomini fatti all'altezza della statura perfetta di Cristo, affinché non siamo più come bambini sballottati di qua e di là da ogni vento di dottrina per la frode degli uomini, per l'astuzia loro nelle arti seduttrici dell'errore. Quindi, fratelli e sorelle, Dio ci dà tutte queste persone, Dio ci dà la sua parola, Dio ci dà i profeti, in modo che noi possiamo essere sballottati di qua e di là da ogni vento di dottrina. Quindi, ogni volta che arriva l'eresia e che vediamo nelle chiese la gente che si agita, che c'è chi esce dalla chiesa, c'è chi è
turbato è perché non si è fidato del messaggio del profeta. Paolo lo dice chiaramente, affinché non siamo più come bambini sballottati e portati qua e là da ogni vento di dottrina, perché dobbiamo fidarci del profeta. Fidatevi del profeta e trionferete, l'ha detto Dio in Seconda Cronache 20, versetto 20. E poi in Seconda Corinzi, nel Seconda Corinzi 12, da 27, versetti 27 a 28, è scritto, e 29, ora voi siete il corpo di Cristo, come abbiamo detto, e membra di esso, ciascuno per parte sua. E Dio ha posto nella Chiesa in primo luogo degli apostoli, in secondo luogo dei profeti, in terzo luogo dei dottori, poi miracoli, poi doni di guarigioni, assistenze, doni di governo, diversità di lingue. Sono forse tutti profeti, apostoli? La risposta sarebbe no. Sono forse tutti profeti? Sarà no. Sono forse tutti dottori? No. Fanno tutti dei miracoli? La risposta è no. Quindi Dio ha istituito la sua Chiesa che è il corpo di Cristo, e Dio ha messo delle persone, ha costituito certi come profeti, certi come doni di guarigione, con assistenze e così via, con i doni di lingue. E il profeta ha il suo posto, e possiamo leggere, tenendo conto di questo versetto, sapendo che la Chiesa è paragonata a un corpo, leggendo Romani 10 al versetto 15, ci rendiamo conto che Dio paragona i predicatori ai piedi che vanno a predicare. E cosa rappresentano i profeti? Per quanto riguarda il corpo umano, cosa rappresentano i profeti? È la risposta alla quale cercheremo di andare a rispondere adesso, leggendo 1 Samuele 9, versetto 9, in cui è scritto: anticamente in Israele, quando uno andava a consultare Dio, diceva: venite, andiamo dal veggente. Infatti colui che oggi si chiama profeta, anticamente si chiamava veggente. Il profeta anticamente si chiamava veggente. E in Isaia 29, versetto 10 è scritto: è il Signore che ha sparso su di voi uno spirito di torpore, ha chiuso i vostri occhi, i profeti, ha velato i vostri capi, i veggenti. Quindi gli occhi della Chiesa, fratelli e sorelle, sono i profeti. E se la Chiesa rigetta il profeta, cosa succederà? La Chiesa sarà nel buio. Cosa succederà? Ogni persona andrà, saremo sballitati di qua e di là da ogni vento di dottrina. Cosa succederà? Ci sarà il caos. Cosa succederà? I sacerdoti e i dottori della legge cercheranno di fare in modo che i fedeli credono solo nella loro parola, non basandosi sulle scritture, ma basandosi su favole, basandosi sul fatto che loro hanno studiato tanto, ma fino ad andare, per andare dove? Abbiamo visto Eva, ha voluto avere la conoscenza, ha avuto la conoscenza, però quella conoscenza dove l'ha portata? Nella disobbedienza contro Dio. Fratelli e sorelle, abbiamo visto, come dice Dio nella sua parola, gli occhi della Chiesa sono i profeti. E ci possiamo ricordiamoci che in Apocalisse 3, al versetto 14 e 17, è scritto quanto segue: all'angelo della chiesa di Laodicea scrivi: queste cose dice l'Amen, il testimone fedele e veritiero, il principio della creazione di Dio. Tu dici: sono ricco, mi sono arricchito e non ho bisogno di niente,
Tu non sai invece che sei infelice fra tutti, miserabile, povero, cieco e nudo. Questo è il diagnostico della Chiesa di Laodicea. È povera, cieca, nuda, miserabile. E cosa pensa la Chiesa di Laodicea? Di avere la conoscenza, di avere le lauree, di avere una conoscenza nuova, come dicono di solito. Abbiamo la luce, la verità è progressiva, quando invece no, è la luce che è progressiva, ma la verità non cambia, la verità non è progressiva. La verità non cambia. Perché la verità non cambia? Perché Dio è verità. In Malachia 3,6 è scritto, Dio di Signore Dio non cambia. Dio non cambia. Dio è la verità. Gesù Cristo è la via, la verità e la vita. E la verità non cambia. E qual è il pericolo di rigettare il profeta, fratelli e sorelle? Abbiamo una raccomandazione. In Luca 7, versetto 30, è scritto: ma i farisei e i dottori della legge, non facendosi battezzare da lui, da chi? Da Giovanni Battista, hanno respinto il disegno di Dio per loro. Quindi, fratelli e sorelle, ogni volta che rigettiamo il profeta, rigettiamo il progetto di Dio nelle nostre vite. Il disegno di Dio nelle nostre vite. Stiamo rigettando il disegno di Dio nelle nostre vite perché ci siamo fidati di quello che hanno detto i dottori della legge. Lo diremo, lo ridiremo. E quelli che hanno studiato a posto nostro. Invece dobbiamo andare a indagare noi stessi e fare le nostre proprie conclusioni, fratelli e sorelle. Guarda, la nostra esperienza personale. Però Dio non cambia. In Malachia 3, versetto 6 è scritto: perché io il Signore non cambio. Perché io il Signore non cambio. Fratelli e sorelle, adesso cercheremo alla luce delle scritture, in questo tempo che ci rimane, di dimostrare alla luce delle scritture che Dio non cambia. Dio usa un principio, lo usa ancora e ancora. Vedremo che alla luce delle scritture Dio, ogni volta che dava un messaggio a un profeta, il messaggio che dava al profeta non era il messaggio del suo tempo, però quando la profezia stava per adempiersi, lui mandava un altro profeta di cui il messaggio e la missione erano legati a quel messaggio. Quindi quella verità diventava la verità presente nel periodo in cui viveva il profeta che doveva pronunciare il messaggio, annunciare il messaggio. Il primo esempio che prenderemo insieme si trova in Giuda 14:15. È scritto: anche per costoro profetizzò Enoch, settimo dopo Adamo, dicendo: ecco, il Signore è venuto con le sue sante miriadi per giudicare tutti, per convincere tutti gli empi di tutte le opere che di impietà da loro commesse e di tutti gli insulti che gli empi peccatori hanno pronunciati contro di loro. Fratelli e sorelle, come abbiamo detto, adesso abbiamo iniziato con un principio. Vedremo che Dio dà la profezia a Enoch e prima che la profezia si adempierà, starà per adempiersi, Dio manderà un altro profeta per poter proclamare questo messaggio della distruzione, dei giudizi di Dio. E possiamo leggere in seconda Pietro 2,5: se non risparmiò il mondo antico, ma salvò con altre 7 persone, Noè, predicatore di giustizia, quando mandò il diluvio su un mondo di empi. Per avere una conoscenza ancora più profonda di questo argomento, di questo episodio, dobbiamo leggere Genesi 5 e Genesi 6.
quando c'è il diluvio, vedere che, e ci renderemo conto che Dio dà la profezia a Enoch, e quando la profezia sta per adempiersi, Dio manda un altro profeta chiamato Noè per poter proclamare questo messaggio di giustizia. E ricordiamoci che Enoch aveva un figlio chiamato Metusala. Metusala ha vissuto per più di 900 anni e vedremo che leggendo Genesi 5, dalla nascita di Metusala possiamo andare nel contagio. E adesso possiamo vedere allo schermo il primo esempio un po' molto dettagliato. Possiamo vedere allo schermo il primo esempio dettagliato. Abbiamo visto, fratelli e sorelle, che la profezia è stata data a Enoch in Giuda 14:15. Poi, dopo 969 anni prima del diluvio, Dio manda Noè, di cui il messaggio e la missione sono legati al messaggio dato a Enoch. Questo è il primo esempio. E poi andremo nel secondo esempio, andando in Genesi 15, versetti 13 e 14, è scritto: il Signore disse ad Abramo: sappi per certo che i tuoi discendenti dimoreranno come stranieri in un paese che non sarà loro. Saranno fatti schiavi e saranno oppressi per 400 anni. Il principio è lo stesso, fratelli e sorelle. Dio ha dato la profezia ad Abramo e sappiamo che Abramo è un profeta. Per poter dimostrare che Abramo è un profeta, bisogna leggere Genesi 20, versetto 7, che Abramo è scritto che Abramo è un profeta. E leggiamo, sempre per rispettare questo principio, la profezia è data ad Abramo. Poi lui dice che i figli, la sua discendenza sarà tenuta in schiavitù per 400 anni. Dopo questo, Dio dovrà suscitare un profeta di cui il messaggio e la missione sono legati a questa profezia. È questo che ci vedremo insieme. In Esodo 3, versetti 7 a 10 è scritto: il Signore disse, parlando con Mosè, ho visto l'afflizione del mio popolo che è in Egitto e ho udito il grido che li strappano i suoi oppressori. Infatti conosco i suoi affanni. Sono sceso per liberarlo dalla mano degli egiziani e per farlo salire da quel paese in un paese buono e spazioso, in un paese nel quale scorre il latte e il miele, nel luogo dove sono i Cananei, gli Ittiti, gli Amorei, i Ferzei, i Livei e i Gebusei. E ora, ecco, le grida dei figli di Israele sono giunte a me, e ho anche visto l'oppressione con cui gli egiziani li fanno soffrire. Or, dunque va, io ti mando dal faraone perché tu faccia uscire dall'Egitto il mio popolo. Dio dice a Mosè di andare a far uscire il popolo di Israele dall'Egitto dopo 400 anni di schiavitù, come l'aveva detto ad Abramo. E per testimoniare che Mosè è un profeta, questo si può trovare in Osea 12, versetto 13, che Mosè è un profeta. Dio ha dato la profezia al profeta Abramo, come l'abbiamo detto, che per poter dimostrare che Abramo è un profeta bisogna leggere Genesi 20, versetto 7. E abbiamo visto che Dio dà la profezia ad Abramo, e quando la profezia sta per adempiersi, lui manda un altro profeta di cui il messaggio e la missione sono legati a questo messaggio. Ed è questo che andiamo a vedere nello schermo, un riassunto. In questo secondo esempio, lui dà la profezia in Genesi 15, poi dopo 400 anni in Egitto del popolo di Israele,
lui susciterà Mosè per poter proclamare il messaggio. Fratelli e sorelle, andiamo in un terzo esempio, rispettando sempre questo principio. Il Signore Dio non cambia. Andiamo adesso a vedere il terzo esempio che si trova in Geremia 25, da 11 a 12, è scritto quanto segue. Tutto questo paese sarà ridotto in una solitudine e in una desolazione, e queste nazioni serviranno i re di Babilonia per 70 anni. Ma quando saranno compiuti i 70 anni, io punirò il re di Babilonia e quella nazione, dice il Signore, a causa della loro iniquità. Punirò il paese dei Caldei e lo ridurrò in una desolazione perenne. Quindi, fratelli e sorelle, Dio ha dato la profezia a Geremia, in Geremia 25, la profezia dei 70 anni, rispettando sempre quello che abbiamo detto, il principio che abbiamo detto. Dio, per poter, quando starà per adempiersi questa profezia, dovrà suscitare un altro profeta per proclamare questo messaggio. E chi è questo profeta? Lo possiamo vedere allo schermo. Nell'anno primo di Dario, figlio di Assuero, della stirpe dei Medi, che fu fatto re del regno dei Caldei, il primo anno del suo regno, io, Daniele, meditando sui libri, vidi che il numero degli anni di cui il Signore aveva parlato al profeta Geremia e durante i quali Gerusalemme doveva essere in rovina era di 70 anni. Quindi Daniele scopre questa profezia, Dio gli rivela questa profezia dei 70 anni che sono stati dati a Geremia, in Geremia 25. In Geremia 25 lui ha dato la profezia. Poi in Daniele 12 Daniele riceve la profezia. E rispettando questo, sempre il nostro principio, possiamo vedere allo schermo questo terzo esempio che Dio dà la profezia a Geremia, poi dopo 70 anni in Babilonia di cattività, Dio suscita Daniele 9, 1 a 2 per poter proclamare il messaggio. Che bellissimo messaggio, fratelli e sorelle. Il principio è lo stesso, Dio, sono il Signore Dio, non cambio. Malachia 3, 6. E poi possiamo vedere un altro esempio. In Daniele 9, versetto 25 è scritto: sappi dunque e comprendilo bene. Dal momento in cui è uscito l'ordine di restaurare e ricostruire Gerusalemme fino all'apparire di un unto, di un capo, ci saranno 7 settimane e 62 settimane. Essa sarà restaurata e ricostruita, piazza e mura, ma in tempi angosciosi. Quindi, fratelli e sorelle, Dio dà la profezia a Daniele, in Daniele 9, 25, di 70 settimane. E quando la profezia si starà per adempiersi, Dio susciterà un profeta di cui il messaggio e la missione sono legati a questo messaggio. E cosa è successo? Dobbiamo vedere il profeta a cui Dio ha affidato questo messaggio. Leggendo Matteo 3, 1 a 3 e 7 a 8, possiamo leggere insieme. In quei giorni venne Giovanni Battista, che predicava nel deserto della Galilea, di Giudea, e diceva: ravvedetevi, perché il regno dei cieli è vicino. Di lui parlò infatti il profeta Isaia quando disse: voce di uno che grida nel deserto, preparate la via del Signore, raddrizzate i suoi sentieri. Ma vedendo molti farisei e sadducei venire al suo battesimo, disse loro: razza di vipere, chi vi ha insegnato a sfuggire l'ira futura? Fate dunque dei frutti degni del ravvedimento.
Fatti dunque dei frutti degni del ravvedimento. Quindi, fratelli e sorelle, Giovanni Battista è stato suscitato per preparare la via al re. Chi era questo re? L'unto di cui è stato parlato in Daniele 9, versetto 25. L'unto, Gesù Cristo. Quindi, fratelli e sorelle, quando la profezia stava per adempiersi di Daniele 9, 25, Dio ha suscitato Giovanni Battista per proclamare il messaggio, ravvedetevi. E questo messaggio di Giovanni Battista sarà identico al messaggio del terzo Elia. Del terzo Elia che viene con lo stesso messaggio del ravvedimento, della vittoria totale sul peccato secondo le scritture, non basandosi sulle forze dell'uomo, ma sulla potenza dello Spirito Santo. E alla gente non piaceva Giovanni Battista, perché puntava al peccato. È lo stesso modo in cui la gente che si compiaccia nelle trasgressioni, nell'iniquità, non vuole sentire parlare del ravvedimento, del vero ravvedimento, puntando al peccato. E possiamo vedere allo schermo un riassunto di quello che abbiamo detto prima. In questo quarto esempio, vediamo che Dio ha dato la profezia a Daniele in Daniele 9:25, poi nel 457, come è stato detto in Daniele 9:25, che ci sarebbe stato il decreto di ricostruzione di Gerusalemme. E sappiamo che ci sono stati 3 decreti. Il terzo decreto, quello di Artaserse, va dal 457. Quindi da quel momento possiamo iniziare a contare la profezia delle 70 settimane. E da 457 abbiamo più 483 anni, facendo il contagio, come potete vedere allo schermo. Poi quando la profezia stava per adempiersi, Dio ha suscitato Giovanni Battista per proclamare il messaggio affidato a Daniele in Daniele 9:25. Fratelli e sorelle, come abbiamo visto, il Signore Dio non cambia. E vediamo che Giovanni Battista poi attesta che Gesù Cristo è l'unto e l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo in Giovanni 1:29. Abbiamo un quarto esempio che abbiamo visto che è chiaro, fratelli e sorelle. Poi andremo insieme a vedere un altro esempio, un quinto esempio che sarà l'ultimo esempio, per poter sempre attestare, fratelli e sorelle, giustificare, per dimostrare l'autenticità dello spirito di profezia. E adesso, andando nel quinto esempio che vedremo adesso, possiamo leggere insieme in Daniele 8:14 che è scritto: egli mi rispose, fino a 2300 sere e mattine, poi il santuario sarà purificato. Fino a 2300 sere e mattine, poi il santuario sarà purificato. Notiamo bene una cosa, fratelli e sorelle, è che in Daniele 8:17 è scritto chiaramente che questa visione riguarda il tempo della fine, non il tempo di Daniele, il tempo della fine. Adesso andiamo a vedere l'autenticità sempre dello spirito di profezia molto chiaro. Questa profezia riguarda il tempo della fine. E rispettando sempre il principio che abbiamo visto prima, possiamo vedere allo schermo quanto segue. In Daniele 8, da 14-17 è scritto: è data la profezia a Daniele. Poi, dopo 2300 sere e mattine, partendo sempre dalla ricostruzione, dal decreto di ricostruzione delle mura di Gerusalemme, perché questo decreto è emanato nel 457 dal re Artaserse. Nel 457 c'è la partenza delle 70 settimane
e la partenza anche delle 2300 sere e mattine secondo Daniele 8, 14. Partendo da questo contagio, contando 2300 sere e mattine, che sono 2300 anni, secondo le profezie, sono 2300 giorni o anni, cadiamo nel 1844. E chi è il profeta che sarà suscitato nel 1844 per poter proclamare il messaggio affidato a Daniele in Daniele 8,14, delle 2300 sere mattine? Ci deve essere un profeta, ci deve essere un popolo per poter proclamare il messaggio affidato a Giovanni, a Daniele. Chi è il profeta che doveva proclamare questo messaggio? E non dobbiamo dimenticare una cosa, fratelli e sorelle, è che il nemico non dorme. Come abbiamo detto, il nemico è sceso con gran furore, il dragone, in Apocalisse 12, per fare guerra al resto della progenie che custodisce i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. Cos'è la fede di Gesù? Risposta in Apocalisse 19, versetto 10, è lo spirito di profezia. Quindi il dragone va a fare guerra contro questo popolo, contro il resto della progenie. E chi è il profeta che doveva essere suscitato? Visto che il nemico è sceso con grande furore, lui non dorme, lui non ha sabati. E abbiamo visto che Dio non fa nulla senza rivelare ai suoi servitori, i profeti. Visto che il nemico non ha sabati, non ha il sabato, lui susciterà delle false dottrine per fare in modo che il popolo sia sballottato qua e là da un evento di dottrina. Cosa susciterà nel 1844 il nemico? Abbiamo la nascita della teoria dell'evoluzione con Darwin, i Baha'i, il New Age, i Mormoni con John Smith, i testimoni di Geova con Charles Taze Russell che rinnegano la divinità di Gesù Cristo, la scienza cristiana con Mary Baker, il marxismo con Karl Marx, il movimento avventista, suscitati tutti nello stesso periodo. Ma come fare per poter conoscere, sapere chi ha il vero messaggio? Il messaggio del vero profeta deve essere legato alla profezia delle 2300 sere e mattine. E possiamo vedere allo schermo tutte le persone che abbiamo citato prima. Come possiamo vedere qua allo schermo che abbiamo scritto? Se una persona dice di essere profeta, che il suo messaggio e la sua missione devono essere collegati a 2300 sere e mattine e alla purificazione del santuario. Significa che questo profeta deve parlare del santuario, della purificazione del santuario, del giudizio e la profezia delle 2300 sere e mattine. Il profeta suscitato deve parlare della purificazione del santuario. E siamo anche noi il santuario di Dio. Quindi la nostra purificazione deve parlare di come fare per poter camminare secondo le leggi di Dio, di poter non trasgredire la legge di Dio. Il profeta parla per poter portarci verso Dio, per la preparazione, il lavoro che faceva Giovanni Battista, il secondo Elia. E questo movimento è il terzo Elia, per proclamare lo stesso messaggio di Giovanni Battista. Ravvedetevi, preparate le vostre vie, che arriva il Re. Quindi, fratelli e sorelle, ci sono quelli che sono sorti fra di noi che dicono no, chi è il profeta? Chi è il profeta? E dicono no, lo spirito di profezia nella persona di Ellen Goodwhite non è
autentico, lo dicono loro, però non solo sono incapaci di farci vedere alla luce delle scritture quello che stanno affermando. Se qualcuno ci dice lo spirito di profezia nella persona di Ellen Goodwhite non è vero, l'unica domanda che dobbiamo fare è: fammi vedere biblicamente, dimostrami biblicamente e fammi vedere qual è il profeta che doveva essere suscitato nel 1844, di cui il messaggio e la missione dovevano essere legati alla profezia dei 2300 sere e mattine di Daniele 8:14. È semplice. Quindi, fratelli e sorelle, indaghiamo noi stessi, facciamo noi stessi la nostra propria esperienza. Possiamo leggere allo schermo in Deuteronomio 13, da 1 a 5, Dio ci dice, ci dà una raccomandazione per poter riconoscere il vero profeta. Lui dice: quando sorgerà in mezzo a te un profeta o un sognatore che ti annuncia un segno o un prodigio, e il segno o il prodigio di cui ti avrà parlato si compie, ed egli ti dice: andiamo dietro ai dei stranieri che tu non hai mai conosciuto e serviamoli, tu non darai retta alle parole di quel profeta o di quel sognatore, perché il Signore, il vostro Dio, vi mette alla prova per sapere se amate il Signore, il vostro Dio, con tutto il vostro cuore, con tutta tutta l'anima vostra. Seguirete il Signore, il vostro Dio, lo temerete, osservate i suoi comandamenti. Quindi, fratelli e sorelle, Dio mette un accento particolare sui suoi comandamenti. Se sorgerà un profeta fra di noi che ci dice di abbandonare i comandamenti di Dio, che ci dice che i 10 comandamenti non sono validi, che ci dice che l'osservanza dei 10 comandamenti non è possibile, che ci dice che dobbiamo abbandonare e amarci, come diciamo adesso, amiamoci gli uni gli altri e lasciamo stare la legge di Dio, allora quel profeta non viene da Dio. E Dio dice: questo è per metterci alla prova, per vedere se osserveremo i suoi comandamenti. Dio ci dà una raccomandazione particolare. Anche se il profeta profetizza e che si adempie la cosa, se il profeta fa dei sogni e che si avverano, ma non è in accordo perfetto con i 10 comandamenti, compreso il 4º comandamento, fratelli e sorelle, non ascoltiamolo, non viene da Dio, perché il profeta, il vero profeta, deve venire da Dio e deve proclamare il messaggio di Dio in accordo con la purificazione del santuario, con i 10 comandamenti di Dio, perché i 10 comandamenti di Dio sono il riflesso del suo carattere. E possiamo leggere, fratelli e sorelle, per andare verso la fine, che in Matteo 7, da 21 a 23, è scritto: non chiunque mi dice Signore, Signore entrerà nel regno dei cieli, ma chi fa la volontà del mio Padre. Cos'è la volontà del mio Padre? Sono i suoi comandamenti. Ma chi fa la volontà del Padre mio che è nei cieli? Molti mi daranno in quel giorno: Signore, Signore, non abbiamo noi profetizzato nel tuo nome, e nel tuo nome hai cacciato demoni e fatto nel tuo nome molte opere potenti? E allora dichiarerò loro: io non vi ho mai conosciuto, allontanatevi da me voi tutti operatori di iniquità. E cos'è l'iniquità? È il peccato. Cos'è il peccato? La trasgressione della legge di Dio. Quindi questi facevano miracoli, questi facevano prodigi incredibili, però non osservavano i comandamenti di Dio, parlavano anche in lingue, facevano anche sorgere i morti, però avevano rinnegato i 10 comandamenti di Dio, compreso il 4º comandamento. E Dio dice: allontanatevi da me, operatori di iniquità. E per concludere, abbiamo in Isaia 8, versetti 19 e 20, in cui è scritto:
Se si dice consultate i medium, i maghi che sussurrano e bisbigliano, rispondete non deve un popolo consultare il suo Dio? Quindi un profeta non deve portarci sulla via dei medium, dei maghi, e dire no, trovare una scusa e dire no, sono trucchi, fanno solo dei trucchi. No, non sono trucchi. È una cosa seria. Non deve un popolo consolare il suo Dio, deve forse rivolgersi ai morti per conto dei vivi. Attenetevi alla legge e alla testimonianza. Se un popolo non parla in questo modo è perché in esso non c'è luce. Se un popolo non parla in questo modo è perché in esso non c'è luce, fratelli e sorelle. Alla legge, alla testimonianza. Isaia 8, 19, 20. Alla legge, alla testimonianza. Gesù ha detto in Matteo 22: amerai il Signore Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua mente e tutte le tue forze, amerai il tuo prossimo come te stesso. Da questi due comandamenti dipendono la legge e i profeti. Alla legge e alla testimonianza. In Apocalisse 12 e 14, versetto 12, qua è la costanza dei santi che custodiscono i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. Alla legge e alla testimonianza. Fratelli e sorelle, andiamo a studiare per noi stessi, a indagare per noi stessi, perché quando Gesù era tentato nel deserto non diceva il mio vicino ha detto, il mio pastore ha detto, il mio responsabile all'unione ha detto o alla divisione ha detto, ma lui diceva sta scritto. Facciamo la nostra propria esperienza attraverso il vero grande dono che Dio ci ha dato, che è lo spirito di profezia. Se no, come abbiamo letto in Luca 7, versetto 30, noi annulleremo il disegno di Dio nelle nostre vite. E con questo, fratelli e sorelle, che vi auguro a tutti un buono studio alla luce dello Spirito Santo mandato da Dio tramite i meriti di Gesù Cristo, il nostro unico Salvatore. Amen.